Corsa contro il tempo per salvare i 94 posti di lavoro del punto vendita veneziano di Coin. La scorsa settimana al Ponte dell'Ovo sono arrivati gli ufficiali giudiziari notificando lo sgombero esecutivo da metà aprile. Martedì il Tribunale si pronuncerà se concedere o meno la sospensiva allo sfratto. Noi ci auguriamo che si tenga conto appunto delle 94 famiglie, 94 lavoratori con le loro famiglie che lavorano dentro, quindi che si dia una proroga. In mancanza di tale provvedimento, spiegano dalla UIL, non ci sarebbe neppure il tempo di cercare una soluzione alternativa. Se non si troverà un accordo tra l'azienda e i proprietari dell'immobile oppure un nuovo edificio a Venezia dove trasferire l'attività, per i lavoratori non ci saranno molte speranze di mantenere il posto. I negozi vicini, se possono assorbire qualcosa. 94 persone sicuramente non si riescono a ricollocare. Parliamo di lavoratori dipendenti di Coin, parliamo di contratti a termine, parliamo anche di gente che lavora nella sicurezza, pulizie, dipendenti di ditte esterne, quelli che hanno i corner all'interno di Coin, che comunque verrebbero trasferiti chissà dove e non c'è possibilità di ricollocarli tutti se non si trova una soluzione di uno stabile vicino. L'azienda ha fatto la sua parte, concedono i sindacati, offrendo un affitto di 3 volte più alto rispetto a quello pagato finora, ma i proprietari non hanno voluto sentire ragioni. Lunedì mattina i lavoratori occuperanno simbolicamente il negozio per 2 ore, mentre martedì saranno in presidio davanti al Tribunale di Venezia per chiedere ai giudici di concedere la sospirata proroga. E poi se non si troverà una soluzione ne faremo molte altre, perché non abbiamo nessuna intenzione di arrenderci al fatto che 94 persone siano mandate in strada.